pace a tutti, benvenuti al nostro Adorarti oggi speciale, Adorarti Befriend. Ti invito a alzarti in piedi per cominciare la nostra serata di adorazione, di presenza di Dio. Oggi ci sono molti volti nuovi in chiesa proprio per il tema di questa serata, il tema dell'amico, dell'amicizia. Però vi invito a leggere la frase che c'è scritta là dietro, che c'è scritta anche qua sul proiettore: siamo uno in Cristo. E questo noi vogliamo viverlo con tutti quanti, con te che sei qua per la prima volta, con te che sei qua dal 2004, con tutti quanti voi vogliamo vivere questo essere uno in Cristo. E allora ti invito, per iniziare al meglio questa serata, girati verso la persona alla tua destra, alla tua sinistra, dietro di te, a 90 gradi nord-nord-est, e dai un abbraccio a questa persona, digli benvenuta, dagli una parola di benedizione, ma un bel abbraccio forte. Il Covid è passato, non abbiamo più paura di abbracciarci, viviamo questo essere uni in Cristo anche in questo modo questa sera. Prendi un tempo in questo momento per salutare, benedire la vita di ogni persona qua dentro. Amen. E adesso possiamo fare una preghiera, no? Dopo aver vissuto l'essere uno in Cristo, preghiamo lo stesso Cristo perché possa benedire questa serata, perché possa parlare ai nostri cuori e perché possa ricevere la nostra migliore lode e adorazione questa sera. Amen. Signore Gesù, ti ringraziamo per questo tempo che tu ci permetti di vivere insieme come Chiesa, come uno in Cristo, come un sol corpo, in cui noi possiamo unire le nostre voci e alzare a te una lode come uno in Cristo. Benedici, Signore, questa serata e ricevi ogni migliore adorazione che questa sera noi ti offriremo dal nostro cuore, Signore. Non ascoltare soltanto le nostre bocche, ma guarda dentro di noi e prendi ciò che di meglio ti possiamo offrire. Ti chiediamo allo stesso modo, Signore, che tu possa benedire la tua Chiesa questa sera, che la tua parola, che attraverso le preghiere, che attraverso la stessa lode tu possa parlare ai nostri cuori, tu possa trasformare vite, tu possa dare una direzione e un cammino per ogni persona che questa sera si sente persa. Che nel nome di Gesù, Signore, tu possa essere esaltato e glorificato questa sera. Noi siamo qua per adorarti e ricevi il nostro applauso in questo momento. Amen.
si sentirà. Di alleluia. Più forte. Il suono della festa salirà e la tua si sentirà un nuovo suono. Di alleluia. Il suono della festa salirà e la tua gloria si vedrà. Si sentirà un nuovo suono di alleluia. Il suono della festa salirà e la tua gloria si vedrà. Si sentirà un nuovo suono di alleluia. Alleluia. Celebra Dio. Alleluia. Alleluia. Noi confidiamo in te, Signore. Quanti qua confidano nel Signore? Quanti qua sperano nel Signore? La nostra fiducia sarà ben ricompensata, perché noi sappiamo in chi stiamo riponendo la nostra fiducia, la nostra speranza è in Gesù, che non ha mai fallito, non ha mai perso, e Lui non fallirà. Non so cos'è che hai bisogno, ma io ti assicuro che Lui non fallirà. Lui non perderà questa battaglia. La guerra è già vinta in nome di Gesù. Santo Spirito, noi dichiariamo che noi confidiamo in te, Gesù. Dichiara una certezza. Ho una certezza. Gesù è mio, il quarto uomo in mezzo al fuoco, Lui era lì, nato di nuovo e lavato da quel sangue che al Calvario Lui diede per me. Io confido in Dio, il mio Salvatore, Lui non fallirà. Dichiara: confido in Dio. Io confido in Dio. Lui non fallirà. Tu non fallirai, Gesù. Io confido in te. Io ho una certezza. Gesù è mio, il quarto uomo in mezzo nato di nuovo E lavato quel sangue
ti stiamo cercando. Sempre che noi ti abbiamo cercato, tu ci hai sempre risposto, Gesù. Noi confidiamo in te, noi speriamo in te. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio, ho cercato Dio e sempre Lui. E io confido. Ho cercato Dio e sempre Lui. Mi ha risposto, Ho cercato Dio e sempre Lui. mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. E io confido, e io confido. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. E io confido, e io confido. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. E io confido, e io confido in Dio, il mio Salvatore. Lui non fallirà. Non fallirà. Confido in Dio, il mio Salvatore. Lui non fallirà. Lui non fallirà. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. E io confido. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. E io confido, e io confido in Dio, il mio Salvatore. Lui non fallirà. Lui non fallirà. E io confido, e io confido in Dio, mio Salvatore. Lui non fallirà. Adesso io voglio che tu faccia con me una cosa profetica sulla tua vita. Metti la mano nel tuo cuore. Però quello che dichiari devi dichiararlo con fede, perché è un ordine che noi stiamo dando. Oh anima mia, dichiara: oh anima mia, perché ti abbatti? Perché ti angosci? Spera in Dio, spera in Dio, spera in Dio, perché io lo loderò ancora, io lo loderò ancora. A volte ci scordiamo di chi è il nostro Dio, ci scordiamo chi è il nostro Dio, ci scordiamo di tutto ciò che Lui è capace di fare, ci scordiamo che Lui è lo stesso Dio che ha aperto il Mar Rosso, ci scordiamo che Lui è lo stesso Dio che ha guidato il suo popolo nel deserto e non gli ha mai lasciato mancare nulla, ci scordiamo che Lui è il Dio che chiude la bocca dei leoni. Noi ci scordiamo di chi è il nostro Dio. Tu credi che se Lui ha fatto tutto quello nel passato, Lui non può risolvere quello che tu stai passando adesso? Non è così. Quindi, oh anima mia, perché ti abbatti, perché ti angosci, perché sei ansiosa? Spera in Dio, spera in Dio.
Dio, perché io lo loderò ancora, io lo adorerò ancora, io lo ringrazierò ancora. Ah, Spirito Santo, anima mia, spera in Dio, e questo è un comandamento che noi stiamo dando, perché noi non siamo mossi, non siamo guidati per sentimenti, per ciò che noi vediamo, ma sì per ciò che noi crediamo. E noi crediamo in un Dio che è l'Onnipotente, l'Altissimo. Lui non fallirà. Io confido in Dio. Lui non fallirà. Canta, canta. Io confido in Dio. Confidiamo in te, Gesù. Noi confidiamo che le tue promesse, Signore, non falliscono. Noi confidiamo che tu sei un Dio fedele, il suo Dio che compie ogni cosa che hai promesso. Noi confidiamo, Signore, che tu non ci lasci. Confidiamo che tu sei la nostra guida nei momenti difficili. Noi vogliamo dichiarare questa sera: noi ti amiamo, Gesù. La tua grazia non fallisce, i miei giorni sono nelle tue mani. Dal momento in cui mi alzo fino alla sera, io canterò la bontà del mio Dio. Ti amo, Dio, ti amo. La tua grazia non fallisce, i miei giorni sono nelle tue mani. Dal momento in cui mi fino a io canterò la bontà del mio. Perché sei fedele, sei fedele in ogni tempo. In ogni tempo tu sei buono con me. In ogni mio respiro io canterò la bontà del Dio. La dolce pace nell'oscurità, tua presenza mi confonde. So che sei il mio Padre, il mio amico sei. Io vivrò la bontà del mio. Sei fedele in ogni tempo. In ogni tempo tu sei buono con me. In ogni mio
buono con me. In ogni mio respiro io canterò la bontà del mio Dio. La tua bontà mi seguirà, Signore. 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 Lunaremo a te, con tutto a te, io vivrò solo per te. La tua bontà mi seguirà, Signore. La tua bontà mi seguirà, Signore. Io lunaremo a te, io vivrò. La tua bontà mi seguirà, Signore. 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 Sei fedele in ogni tempo, in ogni tempo tu sei buono con me. In ogni mio respiro io canterò la bontà del mio Dio. La tua bontà mi seguirà, Signore. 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 Noi ti adoriamo, Gesù. La tua fedeltà adoriamo, Gesù. Grazie, mio Signore. Grazie, Gesù. Amen. Quanti possono dichiarare che il Signore è buono, che il Signore provvede alle nostre case, che il Signore è grande in misericordia verso ognuno di noi, che il Signore ha già compiuto miracoli, ha già fatto cose meravigliose nelle nostre vite. Se tu puoi dichiarare questo, io ti invito ad applaudire il nostro Dio, applaudire il Re dei Re, applaudire colui che è al di sopra di ogni altro nome, colui che è buono, colui che è santo, colui che è Padre e si prende cura di ognuno di noi. Amen. Prima di continuare ad adorare il Signore ti invito a sederti alcuni minuti, vogliamo dare alcuni avvisi per questa e per le prossime settimane. Voglio sentirvi anche animati durante gli avvisi, perché domani è un grande giorno, perché abbiamo il nostro Fusion per giovani e adolescenti. Ogni prima domenica del mese il nostro Fusion comincia alle 2 con il pre-Fusion e poi alle 4 con il culto dei giovani, proprio il Fusion. Domani tema speciale anche, no? Il pigiama party. Ah no, scherzavo, non è vero, non è il pigiama party. È il pigiama party? Ah, il pigiama party è il pre-Fusion, scusate. E poi il Fusion che è riposando in Dio. Amen. Quindi domani a partire dalle 2 tutti i giovani e adolescenti sono benvenuti a essere qua insieme a noi. Prossimo avviso, mercoledì Be Brazer degli uomini.
sentito più donne esultare che uomini. Riproviamo. B-Bracer degli uomini. Molto bene, mercoledì alle 8 cominciamo quest'anno parlando di un tema di cui abbiamo già parlato nel primo B-Bracer, che è il frutto dello Spirito, qualcosa che deve riempire ognuno di noi uomini di Cristo. Mercoledì alle 8 vi aspettiamo qua, sarà una serata meravigliosa, speciale, la presenza di Dio e di comunione tra noi uomini della Chiesa. Prossimo avviso. Beyond, giorno 16, 17, 18 di maggio stiamo promuovendo questo evento con questi ospiti speciali, Pastore Alessandro Villas Boas, Pastora Amy Souza, anche il Pastore Vinicius sarà qua presente, marito di Amy. È un evento per adoratori, per tutti coloro che hanno in cuore l'adorazione. Quindi per iscriversi abbiamo tutte le varie possibilità sui social, ma se volete saperne qualcosa di più parlate questa sera con la Pastora Andrea, con la Gabi, sì, possiamo parlare anche con la Gabi, parliamo anche con la Gabi per iscriversi al Beyond. Le iscrizioni prevedevano anche una possibilità di dividere in 3 rate l'iscrizione, perché saranno 3 giorni completi all'interno di un hotel a Peschiera del Garda, con tutti i pasti. Sarà un tempo meraviglioso in cui immergersi in questa adorazione e imparare ancora di più su questo tema. E c'era la possibilità di pagare in 3 rate. La prima rata era scaduta. Ok, parlo io. Ok, fino al 28 febbraio, fino a ieri, c'era la possibilità di pagare in 3 rate, però adesso non c'è più, c'è la possibilità di pagare in 2 rate, la prima rata che scade il 20 marzo e la seconda il 15 aprile. E per chi ha fatto l'iscrizione e ha selezionato l'opzione in 3 rate e non ha ancora pagato la prima rata, avete tempo fino ad oggi, altrimenti dovrete riscrivervi cambiando l'opzione. Grazie mille. Bene, Beyond! Prossimo avviso, ce ne dovrebbe essere un altro. Iscrizioni al nostro corso Seguitemi, comincerà a breve, tra poche settimane, la 4ª ondata del corso Seguitemi, che è il corso ministeriale della nostra Chiesa per poter lavorare in ogni ambito della nostra Chiesa, dalla regia, dall'accoglienza, dalla lode, in tutti i settori della Chiesa. C'è questo corso in cui insegniamo la visione della Chiesa, il modo in cui vogliamo lavorare, parliamo qualcosina sulle dottrine che noi professiamo come Chiesa. Quindi chi vuole iscriversi deve semplicemente accedere al link che c'è sul gruppo della Chiesa, sul gruppo WhatsApp della Chiesa. Se non sei sul gruppo WhatsApp della Chiesa, questo è sempre il problema più grande, ma c'è modo per entrare, c'è un modo facilissimo attraverso Instagram. Si va sulla bio di Instagram e, che io non so cos'è, quindi non chiedetemelo, ma si va lì e si accede al link per entrare nel gruppo WhatsApp della Chiesa, dove ci sono tutti questi moduli di iscrizione a tutti i nostri eventi. Penso che abbiamo finito con gli avvisi. Molto bene, allora vi chiedo di rialzarvi in piedi, perché in questo momento vogliamo pregare per le decime, per le offerte, per quello che Dio ha messo nel nostro cuore di portare questa sera alla sua casa. So che oggi ci sono tanti visitanti, tanti amici, parenti di persone, e in questo momento non sentirti obbligato a portare niente, ma tu che fai parte di questa casa, tu che credi che Dio in questo luogo ancora trasforma vite, ancora salva persone, ancora versa la sua grazia su di noi, per il mantenimento di quest'opera, di questa casa, sei benvenuto in questo momento a portare la tua offerta, la tua decima, la tua primizia, quello che Dio ha messo nel tuo cuore. Come sempre ci sarà modo di portarlo qua, ci sarà la nostra sorella là dietro col POS, missionaria Katia, per fare la tua offerta. Se vuoi offertare col bancomat, magari oggi non hai portato 2 euro, 5 euro per offertare, ma c'è questa possibilità. E là dietro abbiamo anche le nostre buste e carnet di missioni per sostenere l'opera missionaria che abbiamo con la nostra sorella missionaria Sonia, che è in missione, in viaggio. Noi come Chiesa sosteniamo quest'opera, e se tu vuoi offertare per le missioni sei benvenuto a farlo attraverso
i mezzi che ci sono là dietro, che sarai guidato dalla nostra missionaria Cata, che è qua presente davanti a noi, ti aiuterà a fare tutto questo. Amen. Preghiamo insieme. Signore Gesù, ti ringraziamo, Signore, ti ringraziamo per tutto quello che ci dai, ti ringraziamo buono e per come tu sei fedele nelle nostre vite. In questo momento vogliamo portare a te un po' di quello che tu ci hai già donato, Signore. Ti riconsegniamo quello che è già tuo. Ti prego, Padre, benedici e consacra a te queste decime, queste offerte come la nostra migliore adorazione, che vengano usate al meglio per la tua casa e per la tua opera su questa terra, perché il tuo regno possa prosperare attraverso di ognuna di esse. Per questo ti preghiamo nel nome di Gesù. Amen. Bisogno del tuo amore, Vi chiedo di restare ancora un pochino in piedi.
Oggi abbiamo qua la presenza speciale del nostro caro amico, Pastore Paolo, che è accompagnato da tutta la sua famiglia, non tutta, ma parte della sua famiglia. C'è la pastora Rosa, che abbiamo avuto il piacere e la gioia di conoscere ieri sera nella nostra cena per coppie che abbiamo avuto qua in chiesa, e insieme a loro c'è anche loro figlia Rebecca, che in questo momento ministrerà una lode che possa toccare i nostri cuori. Quindi ancora io ti chiedo che tu possa entrare in questo clima di lode, in questo clima di adorazione, affinché Dio possa preparare un terreno dentro ognuno di noi per poi seminare la sua parola per mezzo della vita del nostro caro amico Pastore Paolo. Amen. È una grande gioia poter essere qui con voi. Mi scusate, il mio italiano non è così buono, però Dio è qua, la sua presenza è qua. Gesù è morto, però Lui è risuscitato, è vero? E Lui vive per sempre. E adesso possiamo tutti insieme cantare a Lui, podemos adorar o seu nome. Amém. Grazie per la tua presenza. Tu sei qui. Grazie Santo Spirito, che tu apri i nostri occhi spirituali. Vogliamo vederti. Universo chora, o sol se apagou. Ali estava o Salvador, seu corpo lá na cruz, seu sangue deu o peso do pecado lhe levou.
tu rompeste a tumba vazia, agora está. O céu te adora, proclama a tua glória. Os ressuscitaste, vivo está. És invencível, inigualável, hoje pra sempre reinará. E teu é o reino, tu é agora, acima de todo nome está. Poderoso esse nome é, poderoso esse nome é, o nome de Jesus, meu Deus. Poderoso esse nome é, poderoso esse nome é, nome de Jesus. Por te venceste, o véu tu rompeste, a tumba vazia agora está. O céu te adora, proclama a tua glória. Ressuscitaste, vivo estás. E és invencível, inigualável, hoje pra sempre reinará. E teu é o reino, e tu é a glória, acima de todo nome está. És invencível, inigualável, e hoje pra sempre reinará. E teu é o reino, e tu é a glória, acima de todo nome estás. Poderoso esse nome é, poderoso esse nome é, o nome de Jesus é. Poderoso esse nome é, mais forte que tudo é. Poderoso esse nome é, nome de Jesus. Poderoso esse nome é, nome de Jesus. Poderoso esse nome é, nome de Jesus. Poderoso Ele é. Amen. In questo momento voglio chiamare il nostro caro amico della nostra chiesa, Pastore Paolo, più che un amico. In questi anni, pochi anni che ci conosciamo, è diventato un mentore, un padre spirituale per noi, e per noi è un piacere averlo qua presente questa sera. Pai, te adoramos. Obrigado pela tua palavra. Obrigado por este momento que tu estás aqui, Senhor. Ti adoriamo, Padre, ti ringraziamo per la tua parola, per questo momento che siamo qua, Signore. Tua palavra nunca ela volta para trás vazia. Nunca.
La tua parola non torna mai indietro vuota. Produz frutos na Pro- nossa vida. Produce frutti nella nostra vita. E esta noite não será diferente. E questa sera non sarà diverso. Tua palavra há poder, Senhor. La tua parola ha potere, Signore. Abre nossos ouvidos espirituais. Apri le nostre orecchie spirituali. Abre os nossos olhos espirituais. Apri i nostri occhi spirituali. E queremos ver-te, ouvir-te nesta noite, Deus. Vogliamo vederti e sentirti questa notte, Dio. Em nome de Jesus. In nome di Gesù. Amém. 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 Aplauso grande ao Senhor. Glória a Deus. Peraí. Antes de mais nada, antes de tomar os vossos assentos, Prima di sedervi, junto com os músicos, insieme ai musicisti, nós vamos dar bem-vindo ao Espírito Santo nessa noite, vogliamo nesse dare, lugar. vogliamo dare il benvenuto allo Spirito Santo questa sera in questo luogo. Jesus disse: eu vou subir, mas vou enviar o Espírito Santo. Gesù Está com disse, vocês. io salirò ma invierò lo Spirito Santo su di voi. E é Ele que vai ministrar nessa noite. E Lui ministrerà questa sera. É Ele que vai falar nessa noite nos nossos corações. Lui che parlerà questa sera ai nostri cuori. Diz para a pessoa que está ao teu lado: eu vou aplaudir, não como eu sou acostumado a aplaudir. Dì alla persona vicina a te, Eu vou aplaudir o meu Deus, o meu Senhor, io applaudirò com todo o meu coração, con tutto il mio cuore, dando a Ele bem-vindo nesse lugar. dando a Lui il benvenuto in questo luogo. Vamos fazer isso juntos? Facciamo questo insieme? Bem-vindo nesta noite, nesse lugar, Senhor. Benvenuto questa sera in questo luogo, Signore. Amém! E amém, amém. Pode tomar os vossos lugares, obrigado. Potete sedervi, grazie. Eu não sou de chorar muito, mas hoje acho que vai ser minha noite do choro. Io non sono molto uno che piange, ma questa sera è una notte di pianto. Desde a hora que eu cheguei nesse momento, eu sinto a presença de Deus nesse lugar. Desde quando arrivato qua, sinto la presenza di Dio in questo luogo. Da quando sono arrivato qua sento la presenza di Dio in questo luogo. Eu sei que a Bíblia diz, não é por força nem por violência, é pelo meu espírito, diz o Senhor. So che la Bibbia dice che non è per forza né per violenza, ma per il mio spirito, dice il Signore. Eu estou muito contente de estar hoje nesse lugar, porque normalmente quando eu venho à Itália ou em diversos lugares, muitas vezes eu sou só a metade. Io sono molto felice di essere questa sera in questo luogo. Normalmente quando vengo qua in Italia, Eu sou só a metade. io sudo la metà, Somente sou a metade. sono solamente la metà. Mas hoje estou com a minha esposa, Ma questa sera sono con mia moglie, então sou completo. allora sono completo. João, fica aqui, João. Hoje estou muito alegre também de poder rever o João Paulo. João Paulo, é esse? João Paulo, isso. Sono anche molto felice di poter rivedere Giampaolo. João Paulo, há muitos anos atrás, Giampaolo molti anni fa tivemos pequeno encontro, abbiamo avuto un piccolo incontro, grande encontro. un grande incontro. Pequeno em modo de dizer, rápido, mas grande encontro. Piccolo perché è stato rapido, ma è stato un grande incontro. Estava pregando num lugar que estava realmente uma presença de Deus muito grande naquele lugar. Forte. Stavo predicando in un luogo e c'era una forte presenza di Dio. E Deus me disse um pequeno pensamento sobre a vida dele.
e Dio mi ha dato un piccolo pensiero sulla sua vita. E foi uma alegria quando eu soube que ele estaria aqui nesta tarde, estaria conosco. E per me è stata un'allegria quando ho saputo che sarebbe stato qua con noi questa sera. Eu vi ele pequeno, Io ho visto lui da piccolo, agora já é um grande, é um homem. adesso già è un grande, è un uomo. Parece que eles têm feito, eles vão passar agora um pequeno vídeo, pequenininho. Adesso passeremo a un piccolo video, se si possono spegnere le luci. Está cayendo, Está caindo su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando al caído, su gloria está aquí. Amados, olhe Su para cá. gloria está aquí. Estava encostando nessa criança. Eu não conheço nem sei quem é o pai dela. Pai dela, mãe. Não sei se- Mamãe. Su gloria está. Eu cheguei perto dessa criança e Deus me disse que essa criança tem algo especial de Deus. Su gloria está aquí. Su gloria está aquí. Deus está aqui, irmãos. Deus está aqui. O Espírito Santo está aqui. Você sente, Ele está falando no seu coração. Ele está aqui. Sanando as feridas. Tu gloria está aquí. Eu quero pedir algo à igreja. Gloria está aquí. Auxilie essa criança na palavra de Deus. Eu sei que Deus tem uma obra a fazer com essa criança. Eu sinto isso no espírito. Não conheço, nunca vi. Não sei o que passou, não sei o que passa. Só sei que Deus vê o coraçãozinho da mamãe, vê o coração dessa criança. Vamos orar por ela. Levanta suas mãos. Pode soltar, desculpa. Pode soltar as mãos. Vamos orar por ela. Pela sua mãe. Pai, como é teu nome? E tu? Como você se chama? Belo, que belo. João Paulo. Teu papai não está aqui. Ah, tá aqui, papai, vem cá. Papai está lá em cima, tá bom, deixa lá. João Paulo. Senhor, entregamos João Paulo nas tuas mãos. Essa criança é pequena em estatura, assim como Jesus era pequeno em estatura. Mas desde a sua pequenez já havia uma glória sobre a sua vida. Assim como Davi na sua pequenez foi ungido e continuou a sua vida normal, mas a glória já estava na sua vida. Obrigado que a tua glória está sobre a vida dessa criança. Que a sua glória, Senhor, permanece sobre ele. Que a partir de hoje, quando ele entra nas classes da escola, todas as crianças possam ver a tua glória sobre a sua vida. Os professores possam ver. Que essa igreja possa ver. Que Rondonópolis possa ver. Que o Brasil possa ver. E que o mundo possa ver, Deus. Obrigado, Senhor. Tu vais sustentar o crescimento da sabedoria aos seus pais, a edificar esta criança, a edificar essa criança, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Neste momento Deus me dá mais uma palavra, continuação. In questo momento Dio mi dà un'altra parola, una continuazione. Até aqui o Senhor te sustentou. Fino a qui il Signore ti ha sostenuto. Daqui para frente, Da qua in avanti o Senhor continuará te sustentando. il Signore continuerà a sostentarti. Seja fiel, Sii fedele, seja obediente sii obbediente e deixa que a glória do Senhor te acompanhe todos os dias. e lascia che la gloria del Signore ti accompagni ogni giorno. Uma palavra que Deus me deu agora para entregar para você. Una parola che Dio mi ha dato adesso per consegnarti. O melhor Il meglio
para acontecer, che deve venire, ainda vai acontecer. ancora verrà. Está a caminho. È in arrivo. Prepara Prepara e seja obediente. e sii obbediente. Amém. Amen. Glória a Deus. Que alegria no meu coração. Che allegria nel mio cuore. Hoje eu não vou falar de igreja, Oggi io non parlerò de di chiesa, não vou falar de religião, non parlerò di religione, não vou falar de mim. non parlerò di me. Se você esquecer o meu nome, eu não tenho problemas sobre isso. Se tu dimenticherai il mio nome, non ho problemi con questo. A única coisa que eu quero é que fique gravado no teu coração L'unica cosa che io voglio è che resti registrata nel tuo cuore é da pessoa que eu vou falar nessa tarde. è della persona di cui io parlerò questa sera. A pessoa que eu vou falar nessa tarde é uma pessoa que eu amo muito La persona di cui parlerò questa sera è una persona che io amo molto e me resgatou quando eu estava nos piores momentos da minha vida. e mi ha riscattato quando ero nei peggiori momenti della mia vita. E o seu nome é Jesus. Il suo nome è Gesù. Glória a Deus, glória ao nome do Senhor. Para todas aquelas pessoas também que estão nos assistindo agora nesse momento pelo canal da YouTube da igreja. A coloro che ci stanno assistendo anche dal canale di YouTube della Chiesa, Abre seu coração, abre seus ouvidos, creio que Deus vai te falar aonde você está. apri il tuo cuore, le tue orecchie, so che Dio ti parlerà dovunque tu sei. Queria ler um texto muito conhecido, Voglio leggere un testo molto que conosciuto, está em João 7, versículo 37 a 39. Giovanni 7, dal versetto 37 al 39. No último e mais importante dia da festa, Jesus levantou-se e disse em alta voz: Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crê em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Ele estava se referindo ao Espírito que mais tarde receberiam os que nele crescem. Até então o Espírito ainda não tinha sido dado, pois Jesus ainda não fora glorificado. Nell'ultimo giorno, il giorno più solenne della festa, Gesù stando in piedi esclamò: Se qualcuno ha sete, venga a me e beva. Chi crede in me, come ha detto la scrittura, fiumi d'acqua viva sgorgeranno dal suo seno. Disse questo dello Spirito che dovevano ricevere quelli che avevano creduto in Lui. Lo Spirito, infatti, non era ancora stato dato perché Gesù non era ancora glorificato. Queridos, aqui Jesus se encontrava em Jerusalém, Cari, qua Gesù si trovava a Gerusalemme, participando de uma festa muito importante na nação judaica, stava partecipando a una festa molto importante per la nazione a giudaica, festa dos tabernáculos, la festa dei tabernacoli, onde o povo vinha para agradecer a Deus por todos os frutos do ano passado. dove il popolo andava a Gerusalemme per ringraziare a Dio per tutti i frutti dell'anno precedente. Agradecer pelo vinho, pela oliva, pela cevada, pelo trigo Ringraziava per il vino, per l'oliva, per il grano e também pela água, porque se água não tivesse, eles não podiam produzir os frutos. e ringraziavano anche per l'acqua, perché se non ci fosse l'acqua non ci sarebbero stati i frutti. Essa festa tinha só um objetivo: agradecer a Deus. Questa festa aveva solo un obiettivo: ringraziare Dio. Toda vez que eu penso nisso, Tutte le volte che io penso a questo, eu penso em mim pessoalmente. io penso in me personalmente. Estou sendo grato a Deus. Sono grato a Dio. Essa é uma pergunta que cada um de nós podíamos fazer. Estou sendo grato a Deus. Questa è una domanda che tutti quanti noi potremmo farci. Sono grato a Dio? Imagina, você está sentado aqui, você está vendo, você está ouvindo, você está falando. Você tem uma casa para morar. Tu sei seduto qua, stai sentendo, stai vedendo, stai ascoltando, hai una casa in cui abitare. Estamos gratos a Deus. Siamo grati a Dio. O povo vinha com esse objetivo, agradecer a Deus. Il popolo andava con questo obiettivo, ringraziare Dio. Mas no último dia da festa, Jesus levanta e fala também de uma água. Ma nell'ultimo giorno della festa Gesù si alza e inizia a parlare di un'acqua, Fala de uma água diferente. di un'acqua diversa, Uma água que ele queria oferecer aos sedentos. un'acqua che lui offriva agli assetati. Essa oferta dessa água já foi séculos antes profetizada pelo profeta Isaías. Questa offerta di quest'acqua era già stata profetizzata secoli prima dal profeta Isaia. Em Isaías capítulo 55, versículo 1, diz: Todos vós os que tendes sede, vinde às águas.
In Isaia 55:1 c'è scritto: o voi tutti che siete assetati, venite alle acque. Mas agora essas palavras eram repetidas por Jesus com uma referência pessoal. Ma adesso queste parole erano ripetute da Gesù con un riferimento personale. Se alguém tem sede, venha a mim Se qualcuno ha sete, venga a me e beba. e beva. Vamos analisar essas palavras de Jesus que parecem ser tão simples, Analizziamo insieme queste parole di Gesù che sembrano così mas semplici, que têm um significado tão importante para a nossa vida. ma che hanno un significato così profondo per la nostra vita. Se alguém tem sede, Se qualcuno ha sete, queridos, vivemos em um mundo de sede. fratelli, viviamo in un mondo di sete. Sede de amor, Sete di amore, sede de atenção, sete di attenzione, sede de perdão, sete di perdono, sede de compreensão, di comprensione, sede de paz, sete di pace, sede de segurança, sete di sicurezza, sede de alegria, di allegria, sede de esperança. sete di speranza. Vivemos em um mundo com sede. Viviamo in un mondo con sete. O semblante das pessoas, quando você as encontra, fala dessa sede. E ciò che le persone dimostrano quando le trovi è che hanno sete. De algo que muitas vezes elas mesmas não sabem o que é. Sete di qualcosa che loro stesse a volte non sanno neanche che cos'è. Porque é como um vazio no interior Perché è come un vuoto interiore que não consegue preencher. che non riusciamo a riempire. A tecnologia, o conforto, La tecnologia, il conforto, todos os meios tutti i mezzi não conseguem suprir as necessidades, esse vazio do interior. non riescono a riempire le necessità e questo vuoto interiore. Vivemos como num deserto. Viviamo come in un deserto. Temos mais meios de diversões, Abbiamo molti mezzi di divertimento, porém mais pessoas infelizes. ma abbiamo tante persone infelici. Temos mais liberdade, Abbiamo più libertà, mas o que vemos tantas pessoas presas, amarradas, ma vediamo tante persone incatenate em vícios, em tantas coisas. in vizi e tante cose. Temos tantas casas lindas Abbiamo tante case belle, e tantos lares destruídos, acabados. ma tante case distrutte. Temos mais recursos financeiros. Abbiamo molte risorse finanziarie, Queridos, e quantas pessoas frustradas, depressivas. ma quante persone frustrate, depresse. O nível de suicídio é assustador em todo o mundo. Il livello di suicidio fa paura in tutto il mondo. Eu não sei aqui na Itália, mas na Suíça, os consultórios psicólogos são completamente cheios. Non so qua in Italia, ma in Svizzera i centri psicologici sono completamente pieni. É muito difícil encontrar um lugar quase para uma consulta. È molto difficile anche riuscire a fare un appuntamento in questi Querido, luoghi. pessoas completamente vazias, secas, sem objetivo. Persone completamente vuote, secche, senza obiettivi. Muitos têm tudo financeiramente, Molti hanno tutto finanziariamente, mas não têm nada. São vazios. ma non hanno niente, sono vuoti. Há um tempo atrás, agora na Suíça, Poco tempo fa in Svizzera, num dos prédios mais altos que temos na Suíça, in uno dei palazzi più alti che abbiamo in Svizzera, uma pessoa, não era jovem, já certo, quase chegando a uma juventude, não sei quantos tinha, de 50, não chegava a 60 anos. Um homem muito rico. una persona non più giovane, aveva circa 60 anni, un uomo molto ricco. Eu conheci ele. Io lo conoscevo. Ele tinha muitas casas de negócio, de roupas, de vestimentos, mas negócios chiques. Lui era un grande imprenditore, aveva negozi di vestiti, negozi molto belli. Muito bem financeiramente. Stava molto bene finanziariamente. Tinha tudo. Aveva tutto. Ele subiu nesse prédio mais alto, Lui è salito su questo palazzo molto alto, lá em cima, là sopra, tirou toda a roupa si è spogliato e se jogou. e si è buttato. Vazio. Vuoto. Sabe quantas pessoas hoje estão vivendo desta maneira? Sai quante persone oggi stanno vivendo in questo Vazias. modo? Vuote. Vivemos em um mundo de solidão, de angústia, Viviamo in un mondo di solitudine, di angoscia, sede, estresse. di stress. Somos uma geração de sedentos, queridos. Siamo la generazione degli assetati, fratelli. Mas talvez você diz,
Ma forse tu dici, Não, Jesus já preencheu minha vida, eu sou um filho de Deus. no, Dio ha già riempito la mia vita, io sono un figlio di Dio, Eu entreguei minha vida a Jesus. io ho già consegnato la mia vita a Gesù. Essas palavras não são para mim. Queste parole non sono per me. Olha o que o salmista diz no Salmo 42, versículo 1 e 2. Senti cosa dice il salmista nel Salmo 42, versetto 1 e 2. Assim como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Come la cerva desidera i corsi d'acqua, così l'anima mia anela a te, o Dio. L'anima mia è assetata di Dio, del Dio vivente. Olha o Salmo 63 que Davi diz: ó Deus, tu és o meu Deus, de madrugada te buscarei, a minha alma tem sede de ti, a minha carne te deseja muito em uma terra seca e cansada, onde não há água. Il Salmo 63, versetto 1 dice: oh Dio, tu sei il mio Dio, io ti cerco dall'alba, di te è assetata l'anima mia, a te anela il mio corpo languente in arida terra, senza acqua. Essas palavras são muito importantes para cada um de nós. Queste parole sono molto importanti per ognuno di noi. Queridos, Davi, ele conhecia Deus. Cari, Davide conosceva Dio. Ele foi alguém que fez experiências com Deus. Era una persona che ha fatto esperienze con Dio. Conquistou vitórias com Deus. Ha conquistato grandi cose con Dio. Porém, Davi clama: Ma Davide clama: a minha alma tem sede de ti, ó Deus. la mia anima ha sete di te, o Dio. Querido, querida, querido e querida, Caro e cara, como está a nossa vida? com'è la nostra vita? Temos ainda sede de Deus Abbiamo ancora sete di Dio? ou já estamos satisfeitos? O siamo già soddisfatti? E não sentimos mais a necessidade de buscar a presença de Deus. E non sentiamo più la necessità di cercare la presenza di Dio. Jesus faz um convite para todos os sedentos: Gesù fa un invito a tutti gli assetati: vinde a mim. venite a me. A resposta de Jesus para os sedentos é: vinde a mim. La risposta di Gesù per gli assetati è: venite a me. Em outra passagem muito conhecida, Jesus fala, In un altro passaggio molto conosciuto, Gesù em dice: Mateus 11:28, vinde a mim todos que estão cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Matteo 11:28, venite a me voi tutti che siete affaticati e oppressi e io vi darò riposo. Você repara algo aqui? Tu hai notato qualcosa qua? Não importa onde você está no teu caminho, Non importa dove sei nella tua camminata, não importa a situação que você está vivendo neste momento, non importa la situazione che tu stai vivendo in questo não importa momento, se você está cansado, se você está oprimido, non importa se sei stanco, se sei oppresso, se está decepcionado, está desanimado, se sei disanimato, deluso, Jesus te convida Gesù ti invita de vir a Ele. ad andare da Lui. Vinde a mim. Venite a me. Talvez tem pessoas nessas salas que diz, ou talvez você que está nos ouvindo nesse momento pela internet, eu sinto essas palavras são para mim. Magari ci sono persone in questo luogo che ci stanno ascoltando in internet che dicono: io sento che queste parole sono per me. Me sinto vazio, me sinto cansado, Mi sento vuoto, mi sento stanco, não posso mais, não tenho forças para continuar. non ce la faccio più, non ho forze per continuare. Me sinto com grande peso sobre mim. Sento un grande peso su di me. Tenho boas novas para você. Ho buone notizie per te. Tenho boas novas. Ho buone notizie. Jesus conhece a tua situação. Gesù conosce la tua situazione. Jesus conhece o teu sofrimento. Gesù conosce la tua Jesus sabe sofferenza. aquilo que você está passando nesse momento. Gesù sa quello per cui tu stai passando in questo momento. E Ele diz: vinde a mim. E Lui ti dice: vieni a me. Jesus completa aquilo que Ele diz. Ele fala: vinde a mim e eu te aliviarei. Gesù completa quello che sta dicendo. Dice: vieni a me e io ti darò riposo. Um dia eu estava escutando uma reportagem. Un giorno stavo ascoltando un notiziario. Uma pessoa que dizia: eu sou uma pessoa destruída. Una persona diceva: io sono una persona distrutta. Quando eu olho para trás, Quando io guardo indietro, eu só vejo escuridão, só vejo trevas. io vedo solo tenebre, vedo solo oscurità. Quando eu olho para frente, Quando guardo davanti, eu não vejo nenhuma segurança. non vedo nessuna sicurezza. E ela termina dizendo uma frase que para mim foi, eu quando vi aquela frase, me tocou muito, até hoje me toca essa frase que ela falou.
E lei termina dicendo una frase che mi ha toccato tanto fino ad oggi. E muitas pessoas dizem essa mesma frase. E molte persone ripetono questa stessa frase. Eu não sei se vale a pena continuar vivendo. Io non so se vale la pena continuare a vivere. Querido, sabe quantas pessoas Cari, sapete quante persone vivem assim? vivono in questo modo? Talvez alguma dessas palavras falam a tua vida. Magari alcune di queste parole parlano per la tua vita. Jesus te diz nessa tarde, nesta noite, vinde a mim. Gesù ti dice questa sera, vieni a me. Não continua correndo de um lado para o outro. Non continuare a correre da un lato all'altro. Não continua lutando com as tuas próprias forças. Non continuare a combattere con le tue stesse forze. Jesus te diz, vinde a mim. Gesù ti dice, vieni a me. Mas o convite de Jesus não terminou aqui, Ma l'invito di Gesù non finisce qua, porque ele diz mais. perché lui dice di più. Vinde a mim e beba. Vieni a me e bevi. Jesus nos oferece água viva. Gesù ci offre acqua viva, Mas para usufruir desta água é necessário que bebemos, queridos. ma per usufruire di quest'acqua è necessario che noi beviamo, cari. Você já observou um bebê quando ele chora? Tu hai mai notato un bambino quando piange? Quando ele está com fome, Quando ha fame, ele chora. lui piange. A primeira coisa que ele faz é chorar. La prima cosa che fa è piangere. É a maneira de chamar a atenção da sua mãe. È il suo modo per attirare l'attenzione di sua mamma. E quando a sua mãe pega essa criança no colo, E quando sua mamma prende questo bambino in braccio, será que ele está satisfeito só porque está no colo da sua mãe? sarà che lui è soddisfatto soltanto per essere in braccio a sua mamma? Não, ele continua chorando. No, lui continuerà a piangere. Ele vai só se tranquilizar quando ele receber o seu leite. Lui si tranquillizzerà soltanto quando riceverà il suo latte. Na mesma forma, queridos, é na vida espiritual. Allo stesso modo, cari, funziona la vita spirituale. É necessário beber e estar satisfeito. È necessario bere per essere soddisfatti. Imagina uma pessoa visitar uma galeria de arte e fechar os seus olhos. Immagina una persona che va a una visita in una galleria di arte e chiude i suoi occhi. Imagina uma pessoa chegar num salão de concertos e tampar os seus ouvidos. Immagina una persona che va a un concerto e chiude le sue orecchie. Ou chegar num grande banquete, uma grande festa, e simplesmente pegar um pedacinho de pão e um copo de água e não usufruir do banquete. O va a una grande festa in cui c'è un grande banchetto e prende solo un pezzo di pane e un bicchiere d'acqua senza usufruire di questo Queridos, banchetto. lamentavelmente, desta maneira muitas pessoas estão fazendo com Jesus. Cari, tristemente, in questo stesso modo molte persone stanno Eles agendo já con Gesù. ouviram falar de Jesus. Loro hanno già sentito parlare di Gesù, Eles conhecem as histórias de Jesus. conoscono le storie di Gesù, Eles sabem que Jesus foi um bom homem que fez boas coisas aqui na terra, sanno che Gesù è stato un uomo che ha fatto cose buone su questa terra, mas nunca experimentaram Jesus. ma mai hanno sperimentato Gesù. Eles não conhecem Jesus pessoalmente. Non conoscono Gesù Eles personalmente, não vivem em comunhão com Jesus. non vivono in comunione con Lui. Queridos, podemos ler a Bíblia toda Cari, noi possiamo leggere tutta la Bibbia, e não deixar que a palavra de Deus entre no profundo do nosso coração ma senza lasciare che la parola di Dio entri in profondità nel nostro e cuore que transforme a nossa vida. e trasformi le nostre vite. Podemos fazer as nossas orações diárias como rotina Noi possiamo fare le nostre preghiere quotidiane come una routine, e nunca entrar na presença, na intimidade com Deus, ma mai entrare veramente nella presenza e nell'intimità con onde Dio, Deus nos refresca, nos edifica, nos fortifica. in cui Dio ci rinfresca, ci edifica, ci fortifica. É o desejo de Jesus que tu possa experimentar Ele todos os dias na tua vida, È un desiderio di Gesù, quello che tu possa sperimentarlo ogni giorno della tua vita, todos os dias na tua casa, tutti i giorni nella tua casa, todos os dias no teu matrimônio, tutti i giorni nel tuo todos matrimonio, os dias com os teus filhos. tutti i giorni con i tuoi figli. Esse é o desejo de Jesus. Questo è un desiderio di Gesù. Esse bebê não é esse bebê, Questo, beber a água, senão beber. Questo Esse bere? esse beber, questo bere trinca aí, ó, não é simplesmente algo único. non è semplicemente un atto unico, É algo que deve ser constante. è qualcosa che deve essere costante. A palavra beba na tradução grega representa uma ação progressiva. La parola bevi nella traduzione greca rappresenta un'azione progressiva.
Se tu tens parado de beber constantemente, se noi smettiamo di bere costantemente, não, se tu tens parado de beber constantemente de Jesus, se tu smetti di bere costantemente di Gesù, volta hoje para Jesus. oggi torna a Lui. Torna a Jesus. Torna a Gesù. Jesus é a fonte Gesù è la fonte de águas vivas e di frescas. acque vive e fresche. Existem muitas fontes Esistono molte fonti onde a água aos nossos olhos parece bem boa, mas não é. dove l'acqua ai nostri occhi può sembrare molto buona, ma in Quando realtà non lo colocamos na è. boca são águas amargas. Quando noi la mettiamo in bocca capiamo che l'acqua è amara. Por isso que devemos examinar o que estamos bebendo. Per questo dobbiamo esaminare quello che stiamo bevendo. A Bíblia mostra tão claro que Jesus é a única fonte de água viva. La Bibbia ci mostra molto chiaramente che Gesù è l'unica fonte di acqua viva. Talvez tenha alguém aqui nesta tarde hoje. Magari c'è qualcuno questa sera qua, Talvez você que está nos ouvindo nesse momento pela internet magari qualcuno in internet não conhece essa verdadeira fonte que é Jesus. che non conosce questa vera fonte che è Gesù, Quem sabe nunca teve bebido desta água. che chi lo sa magari non ha mai bevuto da quest'acqua. Jesus te chama hoje. Gesù ti chiama oggi. Vinde a mim e beba. Vieni a me e bevi. Deixa que Deus preencha o teu vazio. Lascia che Dio riempia il tuo vuoto. Glória ao nome do Senhor. Jeremias fala de uma água amarga. Jeremias fala de uma água amarga. Geremia ci parla di un'acqua amara. Em Jeremias 2, versículo 3 diz: porque o meu povo fez duas maldades. A mim me deixaram o manancial de águas vivas e cavaram cisternas rotas que não retêm água. In Geremia 2,13 c'è scritto: il mio popolo infatti ha commesso due mali, ha abbandonato me, la sorgente d'acqua viva, e si è scavato delle cisterne screpolate che non tengono l'acqua. Queridos, só Jesus pode satisfazer e preencher o nosso interior. Cari, soltanto Gesù può riempire e soddisfare il nostro interiore. Jesus é o nosso socorro, é a nossa esperança. Gesù è il nostro soccorso e la nostra speranza. Jesus mesmo falou em João 4,14. Gesù stesso ha detto in Giovanni 4,14, Olha que maravilha. senti che meraviglia, Mas aquele que beber da água que eu der, nunca terá sede, porque a água que eu lhe der, lhe se fará nele uma fonte de água a jorrar para a vida eterna. ma chi beve dell'acqua che io gli darò non avrà mai più sete, anzi l'acqua che io gli darò diventerà in lui una fonte d'acqua che scaturisce in vita eterna. Jesus promete aqui que quando bebemos desta água que Ele nos dá, nunca mais necessitaremos de outra água. Gesù ci sta promettendo che quando noi berremo dell'acqua che Lui ci dà non desidereremo mai più nessun'altra Se acqua. alguém tem sede, venha a mim e beba. Se qualcuno ha sete venga a me e beva. É interessante que Jesus não termina aqui as suas palavras. È interessante che Gesù non finisce però qua le sue No parole. fundo, poderíamos estar satisfeitos assim. Ancora, No fundo, poderíamos ser satisfeitos in assim. fondo noi potremmo già essere soddisfatti così. Vamos para Jesus, bebemos da sua água Andiamo da Lui, beviamo la sua acqua e temos tudo que precisamos na nossa vida. e abbiamo tutto ciò di cui abbiamo bisogno per la nostra vita. Mas Jesus quer que entramos em uma nova dimensão. Ma Gesù vuole che entriamo in una nuova dimensione, Porque Ele continua dizendo no versículo 38: perché Lui continua dicendo nel versetto 38: quem crê em mim, como diz as Escrituras, rios de água viva correrão do seu ventre. chi crede in me, come dice la scrittura, fiumi d'acqua viva sgorgeranno dal suo seno. Do seu interior fluirão rios de água viva. Dal tuo interiore fluiranno fiumi di acqua viva. Como é possível isso? Com'è possibile questo? A Bíblia nos mostra como seria possível. La Bibbia ci mostra com'è possibile. Versículo 39. Nel versetto 39: E isto disse ele do Espírito que haviam de receber os que nele crescem, porque o Espírito Santo ainda não fora dado, por ainda Jesus não ter sido glorificado. disse questo dello Spirito che dovevano ricevere quelli che avevano creduto in Lui. Lo Spirito infatti non era ancora stato dato perché Gesù non era ancora glorificato. Aqui fica bem claro que os rios de água prometidos por Jesus Qua è molto chiaro che i fiumi di acqua promessi da Gesù eram os dons do Espírito Santo. era il dono dello Spirito Jesus Santo. falou de algo que aconteceria somente depois de ele ter voltado para o céu. Gesù ci stava parlando di qualcosa che sarebbe successo solo dopo che Lui sarebbe tornato in cielo. Mas para Jesus é algo tão importante.
Ma per Gesù era così importante que ele falou várias vezes sobre o dom do Espírito Santo. che lui ha parlato molte volte sul dono dello Spirito Santo. Em um dos discursos de Jesus, E uno dei discorsi di ele Gesù, disse fazendo uma promessa, lui l'ha detto facendo una promessa que está em João 16:7. che noi vediamo in Giovanni 16,7. Todavia digo-lhes a verdade, que vos convém que eu vá, porque se eu não for, o Consolador não virá a vós, mas quando eu for, vou-lo enviarei. Eppure io vi dico la verità, è utile per voi che io me ne vada, perché se non me ne vado non verrà a voi il Consolatore, ma se me ne vado io ve lo manderò. Jesus diz aqui em outras palavras: Gesù in altre parole sta dicendo: é bom que vocês venham a mim, è buono che voi veniate a é me, bom que vocês bebam de mim, è buono che voi beviate da me, mas Deus planejou algo ainda muito maior. ma Dio ha pianificato qualcosa ancora molto Ele maggiore. quer ser uma fonte de água viva Vuole essere una fonte di acqua viva do seu interior, dentro di te, uma fonte de água viva una fonte di acqua viva que vai fluir para as pessoas que estão ao teu lado. che fluirà per le persone che sono al tuo lato. Você pode imaginar essa maravilha, essa realidade? Tu puoi immaginare questa meraviglia, questa realtà, Esta água viva não só simplesmente para se satisfazer pessoalmente, quest'acqua viva non solo per soddisfarti personalmente, mas que para que através de você muitas pessoas sejam tocadas, abençoadas, fortificadas, transformadas. ma affinché attraverso di te molte persone siano trasformate, edificate, fortificate Rios de água viva fluindo de você. per fiumi di acqua viva che escono da te. Você pode crer nisso? Puoi credere in questo? Você pode crer nisso? Puoi credere in questo? Quando o crente recebe o dom do Espírito Santo, Quando il credente riceve il dono dello Spirito Santo, ele passa a ter essa vida transbordante. lui do comincia Espírito. a avere questa vita trasbordante nello Spirito, Rios de água viva. fiumi di acqua viva. Queridos, escuta bem. Cari, ascoltate bene, Ninguém pode fazer isso por você. nessuno può fare questo per voi, É só você. sei solo te, Você mesmo. te stesso, Ninguém pode fazer por você. nessuno può farlo per te. Jesus nos faz um convite também nesta noite, nessa tarde. Gesù ci fa anche un invito questa sera, Mas não somente hoje neste culto, ma non è qualcosa solo per oggi, per questo culto, mas todos os dias. ma ogni giorno, Todos os dias. Mesmo que você esteja só, anche se tu sei solo, Jesus te convida a beber. Gesù ti invita a bere. Sabe o que vai acontecer? Sai cosa succederà? As pessoas ao teu redor vão notar a diferença. Le persone intorno a te inizieranno a notare la differenza. Elas vão querer saber o que você tem. Loro vorranno sapere cos'hai. Elas vão querer o mesmo. Loro vorranno avere lo stesso. Se alguém tem sede, Se qualcuno ha sete, venha a mim e beba de Jesus. venga a me e beva di Quem Gesù. crê em mim, Chi crede in me, como diz as Escrituras, come dice la scrittura, rios de água viva fluirão do seu ventre. fiumi di acqua viva sgorgeranno dal suo seno. É também o teu desejo. E anche il mio desiderio. Eu creio no fundo do meu coração, Jesus está aqui nessa tarde. Io credo dal fondo del mio cuore che Gesù è qua questa sera. Jesus está nos falando a cada um de nós. Gesù sta parlando ad ognuno di noi. A cada um de nós. A ognuno di noi. Porque muitas vezes esquecemos dessas verdades. Perché molte volte ci dimentichiamo di queste verità. Estamos envolvidos em tantas coisas. Siamo coinvolti in tante cose Esquecemos dessa realidade. e dimentichiamo queste realtà. Hoje, quando estava ministrando, no começo já, a Gabriela, Oggi quando stava ministrando all'inizio la Gabriella ela estava dizendo desse potencial que está dentro de nós. ci stava parlando di questo potenziale che c'è dentro di noi. De crer também nesse Deus poderoso que nós temos. Di credere in questo Dio potente che noi abbiamo. Jesus foi na cruz, Gesù è stato sulla croce, andou, tomou o passo, direção, sem voltar atrás, ha camminato avanti senza guardarsi indietro, por mim e por você. per me e per te, Porque tinha um objetivo.
che aveva un obiettivo. Aquele que vem a mim Colui che viene a me e bebe, e beve, nunca mais terá sede. mai più avrà sete. São palavras de Jesus. Sono parole di Gesù. Eu gostaria de pedir agora nesse momento Io vorrei chiedere in questo momento que nesse momento pudesse encurvar a sua cabeça e fechar os teus olhos, che tu in questo momento potessi curvare la tua testa e chiudere i tuoi occhi, para não estar olhando agora nesse momento para mim. affinché tu non guardi verso di me. É o momento que Deus quer falar ao teu coração. È il momento in cui Dio vuole parlare al tuo cuore. Você é importante para Deus. Tu sei importante per Dio. Você é importante para Deus. Tu sei importante per Dio. Você é importante para Deus. Tu sei importante per Dio. Jesus te ama. Gesù ti ama. Jesus foi à cruz por ti. Gesù è salito sulla croce per te. Talvez você é uma pessoa que está aqui e nunca entregou a sua vida ao Senhor. Magari c'è qualcuno qua che non ha mai consegnato la sua vita al Signore. Hoje é a tua noite. Oggi è la tua sera. Hoje é a tua noite. Oggi è la tua sera. Hoje é a tua noite. Oggi è la tua sera. Enquanto todos estamos de cabeça baixa, ninguém está olhando para você, nem eu. Finché tutti quanti hanno la testa bassa, nessuno sta guardando verso di te, neanche io. A única coisa que eu quero, L'unica cosa che o único voglio desejo do meu coração, è un desiderio del mio cuore, que você possa entregar a tua vida, Jesus. che tu possa consegnare la tua vita a Gesù, Que você possa sair dessa noite, desse lugar, che tu possa uscire questa sera da questo luogo, sair sabendo, eu sou um filho, uma filha de Deus. sapendo che sei un figlio, una figlia di Dio. Jesus pagou por mim Gesù ha pagato per me e eu recebi a minha salvação em e Jesus. io ho ricevuto la mia salvezza in Gesù. E a partir de hoje Ele é o meu Senhor. E a partire da oggi Lui è il mio Signore. E se você está nesse lugar, Se tu sei in questo luogo, faça um sinal a Jesus, não a mim. Faça um sinal, levanta a tua mão e abaixa, diz: eu sou essa pessoa. fai un segnale a Gesù, non a me, fai un segnale a Gesù alzando la tua mano, Gesù sta dicendo vendo onde io você sta sono nesse questa momento. persona. Onde você está? Da dovunque tu sei in questo momento, Diga: eu sou essa. Deus abençoe. Levanta a tua mão e abaixa. alza la tua mano, Alça bem alto, não tenha vergonha, ninguém está te vendo. alzala in Deus alto, nessuno abençoe, ti Deus sta abençoe. vedendo. Deus abençoe. Eu quero orar por você. Io voglio pregare per te. São várias pessoas. Ci sono varie persone, Eu não vou chamar aqui que vem aqui à frente. non le chiamerò per venire qua davanti, Eu queria pedir algo nesse momento. ma voglio chiedere qualcosa in questo Vamos momento. levantar toda a igreja agora nos nossos lugares. Alziamoci tutti quanti al nostro posto. Eu quero orar por você. Io voglio pregare per te Vamos orar junto como igreja por você. e preghiamo insieme come Chiesa per te. Eu não sinto de chamar você aqui na frente. Non me la sento di chiamarti qua davanti. Quando eu entreguei minha vida a Jesus, Quando io ho consegnato la mia vita a Gesù, eu estava no último lugar, ninguém me viu. io ero nell'ultima sedia, nessuno mi ha visto. Eu só falei assim: Jesus, Io ho solo detto così: Gesù, transforma a minha vida. trasforma la mia vita. Eu não posso mais viver assim. Io non posso più vivere così. Transforma a minha vida. Trasforma la mia vita. Essa foi a noite da minha transformação Quella è stata la sera della mia trasformazione completa. completa. Bebia, alcoolizado, parei de beber. Bevevo, ero alcolizzato e ho smesso di bere. Fumava 3 maços de cigarros por dia, parei de fumar. Fumavo 3 pacchetti di sigarette al giorno e ho smesso di fumare. Ninguém me viu. Nessuno mi ha visto. Eu nem vim para frente. Io non sono venuto davanti. Eu só clamei a Jesus. Jesus, transforma a minha vida. Io ho solo clamato a Gesù dicendo: Gesù, trasforma la mia vita. É por isso que você que levantou a mão, o lugar que você está, Jesus viu a tua mão. Per questo io dico a te che dal tuo luogo hai alzato la mano, Gesù ha visto la tua mano. E eu quero fazer uma oração com você nesse momento. E io voglio fare una preghiera per te in questo momento. Curta. Corta, E você vai repetir essa oração. ma tu ripeterai questa preghiera. E eu queria pedir a toda a igreja E io voglio chiedere a tutta la Chiesa que vai ajudar esta oração. che aiuterà questa preghiera. Vamos falar juntos com eles. Parliamo insieme a loro. Amém? Amen. Porque essa é uma oração muito importante. Perché è una preghiera molto importante. Você que levantou a tua mão, faz de todo o teu coração.
Tu che hai alzato la tua mano, fallo con tutto il tuo E cuore. toda a igreja apoia nessa oração. E tutta la Chiesa appoggerà questa preghiera. Diga comigo, Senhor Jesus, Dì insieme a me, Signore Gesù, aqui está a minha vida. qua c'è la mia vita. Perdoa os meus pecados. Perdoni i miei peccati. Esta noite, Questa sera eu entrego a minha vida nas tuas mãos. io consegno la mia vita nelle tue mani. Te recebo na minha vida Ti ricevo nella mia vita como meu Salvador come mio Salvatore e, acima de tudo, e soprattutto como meu Senhor. come mio Signore, Aquele que vai guiar a minha vida, colui che guiderà la mia vita, vai transformar a minha vida trasformerà la mia vita e vai fazer da minha vida e farà della mia vita um instrumento uno strumento para a glória de Deus. per la gloria di Dio. Amém. Amen. Neste momento, In questo momento há muita alegria no céu. c'è molta allegria in cielo. Se Deus abrisse nossos olhos espirituais, Se noi aprissimo i nostri occhi nós spirituali, íamos ver legiões, mundo de anjos adorando, aplaudindo nesse momento. noi vedremo legioni di angeli adorando e applaudendo in Pela questo tua vida momento. que fez essa oração nesse momento. Per la tua vita, per te che hai fatto questa preghiera questa sera. E toda a igreja aqui também E tutta la Chiesa, anche qua, em Verona, a Verona, se alegra por esta noite. si rallegra per questa serata. Amém. Amen. Vamos dar uma salva de palmas, Senhor. Facciamo un applauso al Signore. Glória a Deus. Glória ao nome do Senhor. Glória a Deus. Isso. Pode continuar em pé um pouquinho. Nós estamos terminando. Puoi restare in piedi ancora un pochino, stiamo già Tivemos per muito tempo terminare. sentados Siamo stati molto tempo seduti, e assim nos faz bem também estar em pé. ci fa bene stare un po' in piedi. Querido, não podia terminar esse tempo Cari, non potevo terminare questo momento sem orar por pessoas senza pregare per persone que estão enfermas nessa noite. che sono inferme questa sera. Eu creio no poder de Deus mais que nunca. Io credo nel potere di Dio più che mai. Esses últimos tempos tenho visto tantas coisas que eu jamais tinha visto na minha vida. In questi ultimi tempi ho visto così tante cose che non avevo mai visto nella mia vita. Pessoas sendo tocadas, transformadas e libertas, e pessoas sendo curadas, muitas vezes só pelo poder da palavra de Deus. Persone che venivano curate, liberate soltanto dalla potenza della parola di Dio. Eu não posso curar ninguém, nem posso curar você. Io non posso curarti, non posso curarti te. Mas eu creio em um que pode ter todo o poder, e o seu nome é Jesus. Ma io credo in qualcuno che ha ogni potere, il suo nome è Gesù. Agora sim, as pessoas que estão enfermas, que necessitam oração, venha pedir urgente, venha aqui rapidinho na frente. Adesso sì, tu che hai bisogno di una preghiera per un'infermità, vieni velocemente qua davanti. Eu vou orar por você. E io pregherò per te. E se você tem uma pessoa enferma, onde ela está, você pode vir representar esta pessoa. E se tu conosci una persona inferma, dovunque ella sia, tu puoi venire a rappresentare A questa tua persona. fé La tua fede possa curar também essa pessoa que está em casa, ou está no Brasil, esteja onde ela esteja. potrà curare questa persona, che sia a casa, che sia in Brasile, dovunque essa sia. Recordo que eu estava pregando em Nápoles. Mi ricordo che stavo predicando a Napoli, Nós estávamos orando pessoas, noi stavamo pregando per persone e pessoas estavam telefonando direto para o culto que estava sendo curado em casa por pessoas que vieram na frente orar por elas. e persone che erano a casa hanno telefonato a persone che erano in chiesa dicendo che stavano venendo curate in quel momento. Eu não sei a tua enfermidade, Io non conosco la tua infermità, mas eu conheço um que conhece a tua enfermidade. ma conosco qualcuno che conosce la tua infermità. Do momento que você começou a sofrer nessa enfermidade, Jesus conhece a tua Dal enfermidade. momento che tu hai cominciato a soffrire per questa infermità, Gesù già la conosceva. Quero te pedir agora, se você for uma pessoa que talvez tenha uma enfermidade no corpo, você põe a mão no lugar da tua enfermidade. Se é na cabeça, se é nos pés, se é nos braços. Voglio se é nas chiederti, se costas. tu hai un'infermità nel tuo corpo, in questo momento metti la Se é no mano se é no nel luogo coração, in se é cui c'è la tua respiração, infermità. seja onde for, se você Se è pode nel colocar a tua cuore, mão nella no lugar, coloca a mão no respirazione, lugar. alle articolazioni, metti la tua mano dove c'è questa infermità. Eu queria pedir a toda a igreja, estenda as tuas mãos para cá. Io voglio che tutta la Chiesa stenda le sue mani verso qua. Senhor Jesus, Signore Gesù, tu tens todo o poder.
Tu sei onnipotente. Todo poder, Tu sei todo onnipotente. poder, Senhor. Onnipotente. Nada Niente está longe dos teus olhos. è lontano ai tuoi occhi. Pai, em nome de Jesus. Padre, nel nome di Gesù. Nós hoje viemos aqui clamar a Ti, sabendo que Tu és um Deus que responde orações. Noi oggi siamo venuti a clamare a te sapendo che tu sei un Dio che risponde alle nostre Aqui preghiere. estão pessoas enfermas, Senhor. Qua ci sono persone inferme, Signore. Nós não podemos curar, Noi non possiamo curare, mas podemos orar, ma possiamo pregare. podemos ser obedientes, Possiamo essere obbedienti. orar por essas pessoas. Pregare per queste persone. Pai, estende a Tua mão de poder. Padre, stendi la tua mano di potenza. Pai, todas essas pessoas estão sofrendo de dores, que essas dores deixem seus corpos agora em nome de Jesus. Padre, verso tutte queste persone che stanno soffrendo di dolori, visita il loro corpo nel nome di Gesù. Ordenamos essa dor que se vá em nome de Jesus. Ordiniamo a questo dolore che se ne vada nel nome di Gesù. Ordenamos todas a enfermidade que saia em nome de Jesus. Ordiniamo ogni infermità che esca nel nome di Gesù. Enfermidade na coluna, Infermità nella colonna, enfermidade na cabeça, nas pernas, nas nella costas. testa, nelle gambe, sulla schiena. Em nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Enfermidade no coração, Infermità nel cuore, enfermidade nos ouvidos, nos olhos. negli occhi, nelle orecchie. Enfermidade, seja qual ela for. Qualsiasi sia. Enfermidade que está trazendo tristeza profunda. Infermità che sta portando una tristezza profonda. Pai, em nome de Jesus. Padre, nel nome di Gesù. Em o nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Declaramos livre nesta noite. Dichiariamo queste persone libere questa sera. Declaramos, Senhor, que a Tua mão está tocando a cada vida nesse momento. Dichiariamo che la tua mano sta toccando ogni vita in questo Há momento. poder em Teu nome. C'è potere nel tuo nome. Nós estamos levantando o Teu nome, Jesus. Stiamo innalzando il tuo nome, Gesù. Ao Teu nome onde todo joelho se dobra. Il tuo nome davanti al quale ogni ginocchio si piega. Onde toda enfermidade se dobra em nome de Davanti Jesus. alla quale ogni infermità si piega nel nome di Onde toda Gesù. opressão se dobra em nome de Jesus. Davanti alla quale ogni oppressione si piega nel nome di Ordenamos que Gesù. saia em nome de Jesus. Ordenamos que saia em nome de Jesus. Ordiniamo che esca nel nome di Gesù. Seja livre em nome de Jesus. Che tu possa essere libero nel nome di Seja Gesù. livre em nome de Jesus. Che tu possa essere libero nel nome di Gesù. Em nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Isso é uma ordem. Questo è un ordine. Enfermidade, deixe esses corpos. Infermità, lascia questi corpi. Em o nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Em o nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Em o nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Em o nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Agora. Adesso. Em nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Obrigado, Jesus. Grazie Gesù. Porque nesse momento Perché in questo momento Tu está operando nesse lugar. tu stai operando in questo luogo. Tu está operando nesse momento. Tu stai operando in questo momento. Nós não te vemos, Jesus. Noi non ti vediamo, Mas cremos. ma crediamo. Cremos. Crediamo De todo o coração. con tutto il nostro Que Tu és cuore o mesmo ontem, hoje e che eternamente. tu sei lo stesso ieri, oggi e per sempre. E a Tua saúde está passando nesse lugar. E la tua salute sta passando in questo A luogo. Tua mão cravada na cruz do Calvário está passando nesse lugar. La tua mano inchiodata sulla croce del Calvario sta passando in questo luogo, Tocando em cada vida. toccando ogni vita. Obrigado, Jesus. Grazie Gesù. Obrigado, Jesus. Grazie Gesù. Amém. Amen. Amém. Amen. E amém. E amém. Glória ao nome de Jesus. Eu não sei. Mas Não só. eu creio que pessoas já sentiram neste momento algo. Talvez tinha pessoas que devem provar nesse momento algo que estava passando no seu corpo Ma que não io funcionava. Ou seja, credo pé, che costa, qualcuno ou qua algo. sta già sentendo l'agire di Dio nel suo corpo. Prova, Prova. prova, Prova a vedere se già sei migliorato. prova. Prova. Jesus é o mesmo. Gesù è lo stesso. Há pessoas aqui Ci sono persone qua que vão sair, che usciranno vão em caminho de casa da strada per andare a casa e vão notar e noteranno que a sua enfermidade se foi. che la sua infermità se n'è andata. E eu quero dizer para vocês, E io ti dico, no próximo culto, nel prossimo culto dá testemunho para a honra e glória de Jesus. dai testimonianza per l'onore e la gloria del Signore Gesù. Não ao pastor Paulo. Non per il pastore O Paolo. pastor Paulo não cura ninguém, Il pastore Paolo non cura nessuno, mas você recebeu a bênção de Deus. ma tu hai ricevuto la benedizione di Dio. Dá testemunho para a honra e glória do Senhor Jesus. Dai testimonianza per l'onore e la gloria del Signore Gesù.
Uma vez saiu 10 leprosos de Jesus. Una volta sono andati 10 leprosi da Gesù. Eles receberam Loro hanno ricevuto uma bênção de Jesus, una benedizione da Gesù, mas no caminho, ma sulla strada alguns deles notaram que eles foram curados. alcuni hanno notato che erano stati curati. No caminho, Sulla strada imagina, saíram leprosos sono usciti leprosi e no caminho e sulla strada notaram que a lepra tinha desaparecido. hanno notato che la lebbra era scomparsa. Jesus é o mesmo. Gesù è lo stesso. Jesus é o mesmo. Gesù è lo stesso. Jesus é o mesmo. Gesù è lo Tem stesso. o mesmo poder. Ha lo stesso potere. Amém? Amen. Que Deus os abençoe. Che Pode Dio vi regressar ao vosso benedica. lugar. Potete Dá uma salva tornare di al vostro palmas ao luogo. Senhor. Possiamo applaudire il Signore. Glória a Deus. Antes de terminar, sinto algo nesse momento bem forte. Prima di terminare, Antes de entregar o microfone. prima di consegnare il microfono, Se você tem idade até os 25 anos, 26 anos, se tu hai un'età fino ai 25-26 anni, jovens, todos os jovens, Tutti até giovani. 26 anos, fino ai 26 anni, vem aqui à frente, nós queremos orar por você. venite qua davanti che vogliamo pregare per voi. Tutti giovani, Deus quer usar essa juventude em poder e em glória aqui em Dio Verona. vuole usare questa gioventù in potere e gloria qua a Vem Verona. mais pra cá, vem mais pra cá. Vem mais pra cá. Più vicini, Pode venite vir più mais vicini. vizinho. Vem todos os jovens mais pra cá. Vem Tutti todos. giovani, venite qua. Até 26. Fino ai E 26. se você tem 27, tá dentro do coração assim, 28, vem também. Não Ma há se tu problema. hai 27, 28 anni e bruci nel tuo cuore di venire qua davanti, vieni anche tu. Meu querido, nós estamos vivendo um tempo. Estamos a vivendo um tempo Cari, noi stiamo vivendo un tempo onde a juventude é muito atacada e não é fácil ser jovem nesse tempo. in cui la gioventù è molto attaccata e non è facile essere giovani in questo tempo. Necessitamos de graça, de poder de Deus na nossa juventude. Abbiamo bisogno della potenza di Dio e della grazia di Dio in mezzo a Estamos noi. orando constante. Nossos jovens estão se reunindo constante em oração, buscando a presença de I Deus. nostri giovani si stanno riunendo costantemente in preghiera, cercando la potenza di O Dio. meu desejo é que Deus impacte vocês hoje E il mio desiderio è che Dio possa impattare ognuno di com voi uma oggi unção nova de Deus. con un'unzione nuova di Dio. Que vocês hoje entram na cama, vão dormir. Che oggi voi entriate nei vostri letti per dormire, Amanhã, quando vocês levantar, ma domani quando vi alzerete vocês vão sentir que é tudo diferente. possiate sentire che è tutto diverso. Vocês vão sentir que a presença do Senhor está com vocês. Sentirete che la presenza di Dio è con Vocês vão voi. sentir que seus olhos vão brilhar. Sentirete che i vostri occhi stanno brillando. Que o seu desejo vai ser de falar de Jesus para outros Che jovens. il vostro desiderio è quello di parlare di Gesù per gli altri giovani, De orar por outros jovens que estão sem caminho, sem direção. di pregare per gli altri giovani che sono senza strada, senza direzione. Jesus quer usar cada um de vocês. Gesù vuole usare ognuno di voi. Vocês não são qualquer coisa. Voi non siete una cosa qualsiasi, Vocês algo especial para Deus. voi siete qualcosa di speciale per Dio. Vocês não são qualquer coisa. Non siete qualcosa qualsiasi. Vamos orar por vocês nesse momento. Preghiamo per voi in questo momento. Igreja, estenda sua mão sobre eles. Chiesa, stendi la tua mano verso di loro. Pai, em nome de Jesus. Padre, nel nome di Gesù, Aqui estão jovens. qua ci sono i giovani, Uma geração jovem, Senhor. una generazione giovane, Signore, Que necessita neste momento. che ha bisogno in questo momento. Vivemos num tempo difícil. Viviamo in un tempo difficile E necessitamos da tua graça, Senhor. e necessitiamo della tua grazia, Essa Signore. juventude necessita de uma unção nova, fresca. Questa generazione ha bisogno di un'unzione nuova, fresca. Pai, em nome de Jesus. Padre, nel nome di Gesù, Toque-os nesse momento. toccali in questo momento. Espírito Santo, Spirito Santo, descenda sobre eles. scendi su di loro. Em nome de Jesus. Nel nome di Gesù, Sopra o teu Espírito. soffia il tuo spirito. Pai, em nome de Jesus. Padre, nel nome di Gesù, Em nome de Jesus. nel nome di Gesù. Diga comigo agora, Senhor Jesus, Di con me in questo momento, Signore Gesù, usa-me. usami. Diga bem forte, Ripetilo molto forte. Senhor Jesus, Signore Gesù, usa-me. usami. Eu me coloco Io mi metto nas tuas mãos. nelle tue mani. Usa-me. Usami.
Eu não tenho muito. io non ho molto, Eu não sei muito. io non so molto, Mas aquilo que tenho, ma ciò che ho quero colocar nas tuas mãos. voglio metterlo nelle tue mani. Usa-me, Senhor. Usami, Signore. Eu quero ser um jovem Io voglio essere un giovane que faz a diferença. che fa la differenza. Em nome de Jesus. Nel nome di Gesù, Eu necessito de Ti. io ho bisogno di te. Obrigado, Jesus. Grazie Gesù. Eu não vivo por sentimento. Io non vivo per sentimento. Eu sei Io so que neste momento che in questo momento eu estou recebendo algo io sto ricevendo qualcosa de Ti, Senhor. di te, Signore. Obrigado. Grazie. Em nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Amém. Amen. Amém. Glória Amém. a Deus. A juventude. Glória a Deus. Voglio dichiarare il nome Gesù sopra ogni cuore e anima, perché c'è pace nella sua presenza, solo Gesù. Voglio dichiarare il nome Gesù e ogni dipendenza spezzerà, ci donerà speranza e libertà, solo Gesù. In te potenza e guarigione, c'è vita in te, non più fortezze, spendi nel Dio un fuoco. Io voglio dichiarare il nome Gesù sopra la paura e l'ansietà, su ogni anima caduta in depressione, solo Gesù. Voglio dichiarare, voglio dichiarare il nome Gesù sopra la paura e l'ansietà, su ogni anima caduta in depressione, solo Gesù. In te potenza e guarigione, c'è vita in te, non più fortezze, spendi nel Dio un fuoco solo. In te potenza e guarigione, c'è vita in te, sì Signore, non più fortezza, spendi nel Dio un fuoco solo. Possiamo tutti insieme dichiarare il nome Gesù sopra questa chiesa, sopra tua famiglia. Gesù è il nome più alto che c'è. Gesù sulle vette, Gesù nelle strade, Gesù sui nemici, dentro l'oscurità, sulla mia famiglia, dichiaro il santo nome
Gloria a Dio per questa serata magnifica che ci ha fatto vivere la sua presenza, una presenza forte, reale, che penso ognuno di noi possa aver sentito questa sera, che questa stessa presenza possa accompagnarci verso le nostre case in questa serata. Prima di terminare, noi abbiamo una bella abitudine di festeggiare i compleanni di chi ha compiuto gli anni l'ultima settimana, ma prima dei compleanni volevo fare una preghiera speciale per la nostra pastora Andrea, perché molti magari ancora non lo sanno, ma domani starà partendo per il Brasile. Ci sono altre persone che in questa settimana partiranno, anche la nostra cara pastora Rosa insieme a sua figlia torneranno domani in Svizzera. Il pastore Paolo si fermerà ancora qualche giorno perché ha un impegno molto importante con gli uomini della chiesa lunedì sera. Ma c'è anche la sorella Goia, il fratello Edoardo che partiranno in questa settimana. Sorella Goia che è la nostra leader dell'Incasa Shalom, se potete venire anche voi qua sul pulpito che facciamo una preghiera anche per voi. Goia, Edoardo, prego. Vanessa non c'è. Pastore Paolo, puoi pregare? La preghiera per l'Andrea deve essere forte, non deve essere solo per l'Andrea, deve essere per tutta la Chiesa, perché senza di lei c'è bisogno di un'azione sovrannaturale in più da parte dello Spirito Santo per far andare avanti la nostra Chiesa. Pastore Paolo. Pai, te agradecemos por essa noite, primeiramente, Deus, pela tua visitação nesse lugar. Pai, agora os teus servos estão se preparando para a viagem. Alguns regressam à sua terra, visitar suas famílias. Pai, queremos te pedir nessa noite que esta viagem seja uma viagem calma, tranquila, que eles possam sentir a tua presença, a tua proteção. Os guarde, Senhor. Que eles possam chegar com os seus amados aonde eles se encontram e ser naquele lugar testemunho das tuas bênçãos, testemunho do teu poder, da tua graça sobre a vida deles. Obrigado, Deus, que eles vão partir em paz, vão deixar esse lugar em paz, vão fazer uma viagem em paz e vão chegar naquele lugar em paz e vão regressar dando honra e graças e testemunho para dar-te honra, glória e todo o poder. Obrigado, Senhor. Assim os entregamos nas tuas mãos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Buon viaggio a te. Buon viaggio. Spero che qualcuno abbia compiuto gli anni l'ultima settimana, perché John ha una voglia pazzesca di suonare. Tanti auguri a te. Se c'è qualcuno che ha compiuto gli anni da sabato scorso fino a oggi, accettiamo anche anniversari di matrimonio, anniversari di cittadinanza, anniversari di primo giorno che ha messo piede in Italia. Niente di... Vanessa e Raffaele, anniversario di matrimonio, anniversario di quando si sono conosciuti, no? Del primo giorno che non è matrimonio, è proprio il primo giorno che vi siete conosciuti. Chi ricorda queste date perché è veramente innamorato? Vabbè, nessuno quindi ha compiuto gli anni? Niente, allora mi spiace John, settimana prossima. Allora possiamo pregare Dio finché possa benedire la vita di tutti quanti noi. Se puoi fare così con la tua mano per ricevere la benedizione da parte del nostro Signore Gesù, perché vogliamo desiderare in questo momento sulla vita di tutti quanti noi che questa settimana possa essere piena della pace di Dio,
della gioia, dell'allegria che viene da Lui, che le nostre case possano essere piene della salute che viene da Lui, della Sua presenza, più di ogni altra cosa. E che l'amore di Dio Padre, che la grazia di Gesù Cristo e che la comunione con lo Spirito Santo di Dio siano con tutti quanti noi, e come uno in Cristo possiamo dire Amen. Che Dio ci benedica nel nome di Gesù. Abbiamo adesso anche una cucina qua, i famosi B-Burger della B-Church. Ho inventato adesso. C'è da mangiare qualcosa, mangiamo insieme, viviamo un po' un momento di comunione prima di tornare a casa. Pace a tutti.